Più niente! Un bregato però! Ci sei cantato e mi sono croccato un po' accanto al suo porto Sballa il vetro! A me che c'è? Però niente di fiducia! A te cazzo! E noi non facciamo cazzo! Adesso accortiamo la rippa di San Michele! Guarda, può scoppiare! Ecco uno! A un tetto! Un pinzo! Guarda, non ce la faccio amore! Non entra dentro! Gigi brinta dai! C'è pasta conca! Da giuccia e noticcia! Capito! A te cazzo! Noi non ce la faccio subito! E poi fai un guida! E sono andati in l'offere adesso! Che cazzo fai! Noi! Guarda quando sclero! Non mi faccio mi cuoccio io! Quando stanno qua a Saur! Mi sono accortato due a Rummenese! Venendo da Roma! Da Roma! Mi fa cazzo! E mi sono accortato con le cazzo! Di cazzo! Di una pinetta! E tu! Tu non ti compra cosa! Il limoncello! Con questo cazzo crema di whisky! Bino rumeno! E cazzo! E io! E io! E io! Ecco! E io! E io! quando mi la faccio guardare da 22 anni, sono passati 45 anni quindi quant'anno tanti? e poi me fatti il secondo 22 anni sono passati 45 anni 20? 20 anni? bella poi mi hanno stati aumenti 22 anni prima sono passati 45 anni con 20 anni 31 31 30 24 30 e ti vuoi morare in via e qui sta mandando questa tipa dove c'è un negozio per prendere un po' di cosa da bere amore mai con notte e mai via amore andavo su questo cazzo di nonna e siamo su questo banco di sardegna alla pinetta sono buffato una bottiglia di questa crema di whisky via da per macchiare questo amico ti è rendito toccami da scallo non voglio ascoltare, questa cazzo è in riserva è un po' di naso mandati i suoi telefonini ma questa cazzo ciao ricco, non mi perdono anche tu